3 anni fa la Russia invadeva l'Ucraina, ma la guerra civile tra i governi di Kiev e le popolazioni filorusse del sud-est del paese dura da oltre 10 anni, da quando fu cacciato, nel vero senso della parola, l'ex presidente neutralista Viktor Yanukovych nel 2014 a furor di popolo e cecchini filo-occidentali e vissuta dai filorussi come un colpo di Stato. Successivamente, dal mancato rispetto degli accordi di Minsk firmati con Mosca e mai attuati dai governi di Poroshenko prima e Zelensky poi, con la speranza di entrare nella NATO. Gli accordi di Istanbul portarono Mosca e Kiev a un passo dalla firma della pace, poche settimane dopo l'invasione del 24 febbraio del 2022, e saltarono al momento della firma. Eccone i motivi. L'8 marzo del 2022 i presidenti cinesi Xi Jinping e turco Erdogan, che come il premier israeliano Bennett rifiutano di armare Kiev e sanzionare Mosca, si propongono come mediatori. Dal 10 marzo i negoziati della Bielorussia si sposteranno ad Antalya, in Turchia. Zelensky, intervistato dall'americana ABC, fa un'importante apertura che un mese prima avrebbe evitato la guerra. Ci siamo resi conto che la NATO non è pronta ad accettare l'Ucraina. L'alleanza teme un confronto con la Russia. Quanto a Crimea e Donbass, possiamo discutere con Putin e trovare un compromesso sulle regioni e le repubbliche occupate. 10 marzo, primo incontro ad Antalya fra le delegazioni Ucraina e Russia, guidate dai ministri degli esteri Kuleba e Lavrov. Lavrov fa capire che l'obiettivo della guerra non sono l'intera Ucraina e il suo governo, ma l'indipendenza del Donbass e la neutralità di Kiev. L'11 marzo Putin parla di qualche progresso nei negoziati, Kuleba smentisce categoricamente. Il 12 marzo del 2022 Zelensky nota un approccio fondamentalmente diverso da Mosca e si dice felice di avere un segnale dalla Russia. Il 13 marzo il ministro degli esteri turco Mevlut Cavusoglu dice che le posizioni si sono ravvicinate. L'ucraino Podolak conferma la Russia è più vicina alle nostre richieste e ha cominciato a parlare in modo costruttivo. Le due delegazioni iniziano a scambiarsi bozze per un trattato di pace. 15 marzo Zelensky dice addio alla NATO. Da anni si parla di porte aperte dell'UE e della NATO all'Ucraina, ma abbiamo pure sentito dire che non possiamo entrarci e dobbiamo ammetterlo. Parole che, dette un mese prima, avrebbero forse evitato il conflitto. Ma ora si deve salvare il salvabile, aiutando il negoziato. Il 16 marzo del 2022 il Financial Times svela il piano di pace in 15 punti, emerso dal tavolo russo-ucraino in Turchia. Cessate il fuoco da entrambe le parti, il ritiro delle truppe russe, rinuncia di Kiev a entrare nella NATO e ad ospitare basi militari o stranieri. Il 16 marzo 2022 il Financial Times svela il piano di pace in 15 punti, emerso dal tavolo russo-ucraino in Turchia. Cessate il fuoco da ambo le parti e ritiro delle truppe russe. Rinuncia di Kiev a entrare nella NATO e a ospitare basi militari o sistemi d'arma stranieri. Garanzie di sicurezza per l'Ucraina da USA, Gran Bretagna e NATO. Congelamento delle dispute su Donbass e Crimea da risolvere in futuro. Biden però non gradisce e definisce Putin criminale di guerra per gli attacchi su Mariupol. 17 marzo. Kiev è molto ottimista sui negoziati turchi. Ora la soluzione è possibile. 10 giorni per la pace. 20 marzo 2022. Il Ministero degli Esteri turco è sempre più ottimista e il ministro afferma un accordo è vicino. Il 21 marzo, dopo un nuovo round di negoziati in Turchia, Zelensky dà per scontato un esito positivo. I compromessi tra Ucraina e Russia saranno sottoposti a un referendum in Ucraina. Possono essere messi ai voti le garanzie di sicurezza e lo status dei territori temporaneamente occupati in Donetsk, Lugansk e Crimea. Il 22 marzo 2022 Zelensky invita il Papa a Kiev, garante della sicurezza post-negoziato. Il 25 marzo Mosca chiarisce lo scopo dell'operazione speciale. Le forze russe si concentreranno sulla complessa liberazione del Donbass. A Biden ne scappa un'altra.
Operazione nucleare in circostanze estreme. Il 26 marzo il Newsweek svela un rapporto top secret del Pentagono che conferma le reali intenzioni di Putin. Fin dall'inizio gli USA sanno che la sua è una gara a bassa intensità, che Putin punta al Donbass non certo a conquistare l'intera Ucraina, né tantomeno ad attaccare l'Europa. Ma spinto dal Congresso e dalle lobby delle armi, Biden ignora quell'indicazione e continua a sabotare il negoziato. Putin è un macellaio e un tiranno, non può restare al potere. Un portavoce della Casa Bianca è costretto a precisare: Biden non stava parlando di un regime change in Russia. Seguono le prese di distanza di Blinken, Borrell, Macron e Johnson. Solo Draghi tace. Zelensky ha un compromesso con Mosca. Neutralità, accordo su Crimea e Donbass. 28 marzo, mentre Lavrov e Kuleba si rivedono a Istanbul, Zelensky rilascia un'intervista ai giornalisti indipendenti russi. Lo status neutrale e non nucleare dell'Ucraina siamo pronti ad accettarlo. Se ricordo bene, la Russia ha iniziato la guerra per ottenere questo. Poi servirà a discutere e risolvere le questioni di Donbass e Crimea, ma capisco che è impossibile portare la Russia a ritirarsi da tutti i territori occupati. Questo porterebbe alla terza guerra mondiale. Il quotidiano ultraconservatore americano, il Wall Street Journal, sostiene che l'oligarca russo di madre ucraina Roman Abramovich, che partecipa con la delegazione di Mosca ai negoziati, è stato avvelenato con agenti chimici durante un incontro a Kiev il 3 marzo, con 2 negoziatori del fronte opposto, anch'essi colpiti dagli stessi sintomi, ma rimbalzano solo secche smentite. Il 29 marzo a Istanbul Abramovich assiste in ottima forma al discorso di Erdogan che accoglie le delegazioni di Mosca e Kiev e il tavolo negoziale registra nuovi importanti progressi. Mosca dice di aver ricevuto da Kiev una proposta scritta che garantisce la neutralità e denuclearizzazione del paese. Il documento, firmato dal capo delegazione ucraino Aragamia, si intitola Trattato sulla neutralità permanente e sulle garanzie di sicurezza per l'Ucraina e si snoda su 18 articoli. Putin lo mostrerà nel 2024 incontrando una delegazione di leader africani. L'Ucraina si impegna a non entrare nella NATO, ma non rinuncia all'UE. Chiede garanzie internazionali per la propria sicurezza, anche con una fly zone, e rinvia un imminente vertice tra Zelensky e Putin il destino di Donbass e Crimea, da sottoporre poi al referendum in loco. La Russia chiede che l'Ucraina non ospiti basi militari straniere e per il resto non obietta su nulla, neppure sull'adesione all'UE e sul ritiro delle proprie truppe, e come segno di apertura promette di abbandonare le zone di Kiev e Kharkiv, cosa che farà nei giorni seguenti. Le 2 delegazioni concordano un comunicato congiunto che riassume i punti di convergenza, da usare come base per il futuro trattato di pace. L'Ucraina sarà perennemente neutrale e non nucleare. Segue una lista dei possibili garanti della sicurezza in caso di nuovi attacchi armati. I membri permanenti del Consiglio di sicurezza ONU, Russia inclusa, Canada, Germania, Israele, Italia, Polonia e Turchia. Lasciando il Donbass all'imminente vertice Putin-Zelensky, le parti si impegnano a risolvere pacificamente la controversia sulla Crimea nei prossimi 15 anni. Il ministro degli esteri turco parla di più significativi progressi fatti finora. Gli USA restano scettici. Il 31 marzo il Corriere della Sera rivela che un asse anglo-americano sembra remare contro la trattativa, anzi probabilmente punta a farla fallire, perché intravede come obiettivo strategico non tanto la fine della guerra, quanto la sconfitta sul campo della Russia. La strategia attuale, spiegano a Downing Street, è continuare a sostenere l'obiettivo ucraino di respingere l'invasione. Anche il New York Times smentisce la narrazione atlantista. Putin non voleva affatto occupare l'intera Ucraina e non è passato a più miti consigli per la strenua resistenza popolare. Sin dall'inizio puntava alla conquista del Donbass e al mantenimento della Crimea, ma ha alzato un polverone con i diversivi su Kiev e Kharkiv per fingere di volere tutto per poi trattare. Il 1 aprile Bucha, sobborgo a 30 km da Kiev, torna in mano agli ucraini, che il giorno dopo diffondono un video di almeno 20 cadaveri in abiti civili allineati lungo la strada. Il 3 aprile Kuleba accusa i russi di massacro deliberato. Governo e stampa internazionale parlano di rastrellamenti casa per casa, bambini usati come scudi umani, torture, stupri di donne e minori, fosse comuni, parlano di pulizia etnica. Mosca prova a negare e accusa Kiev di provocazione per interrompere i colloqui di pace. Guterres chiede che un'indagine indipendente accerti la responsabilità effettiva. Anche il Pentagono è prudente. Non possiamo confermare in modo indipendente né confutare le affermazioni ucraine. La verità probabilmente sta nel mezzo. I morti sono opera dei russi, le brutalità sono da accertare, anche se è difficile distinguere fra civili giustiziati e militari caduti in battaglia.
Ma la fossa comune accanto alla chiesina di Bucha, ripresa dai satelliti ed esibita in tutte le TV e i giornali internazionali, è in realtà il cimitero improvvisato del vicino ospedale, che getta lì i corpi dei feriti di guerra che non ce l'avranno fatta. E la collocazione dei cadaveri senza sangue e probabilmente uccisi la settimana prima, disposti a distanza regolare sulla strada a favore di telecamere, fa sospettare una regia per moltiplicarne lo shock. Il 5 aprile del 2022 la NATO esulta, sperando nella morte dei negoziati. Per Biden non si tratta con Putin, criminale di guerra che va processato all'Aia. Stoltenberg proclama: la guerra può durare anni, a Kiev servono armi pesanti. Zelensky accusa i russi di crimini di guerra e li paragona all'ISIS, ma non chiude le porte al negoziato. Anzi, dichiara: tragedie del genere ti colpiranno sul posto mentre fai una o l'altra trattativa. Ma abbiamo ancora opportunità per compiere questi passi e incredibilmente le delegazioni russa e ucraina continuano a trattare 24 ore su 24, scambiandosi nuove bozze di accordo. L'8 aprile la Russia, come promesso agli ucraini, ridisloca nel Donbass le unità finora impegnate sul fronte nord e nelle regioni di Kiev e Kharkiv. Il 9 aprile è il giorno ipotizzato per la firma dell'accordo. Ma il premier britannico Boris Johnson si precipita a sorpresa a Kiev, primo leader del G7 a visitarla dopo l'invasione, un viaggio avventuroso fra auto, elicottero, aerei militari e treno. Incontra Zelensky a quattro occhi e blocca ogni ipotesi di negoziato, con le parole definitive, versione dell'ucrainista Pravda. L'Occidente non sosterrà alcun accordo di pace. Versione di Bennett, non negoziate e continuate a colpire Putin. E pubblica sui social l'elenco dei nuovi armamenti da Londra, incitando il leone Zelensky a combattere fino alla vittoria. Il 15, dal 12 al 15 aprile, nuovi round di negoziati ad Istanbul. Le due delegazioni discutono ancora della richiesta russa, indigesta per Kiev, di vietare per legge il fascismo, il neonazismo, il neonazionalismo aggressivo e le riabilitazioni delle formazioni ucraine che combattono contro l'Armata Rossa. Kiev promette di non limitare più l'uso della lingua russa sul suo territorio. Mosca si impegna addirittura ad agevolare l'ingresso dell'Ucraina nella UE e non pretende più il riconoscimento della Crimea, anche perché il risolutivo incontro fra i due presidenti sulle questioni territoriali è dato per imminente. Si parla di 2 settimane. Zelensky è disponibile a lasciare almeno parte del Donbass a Mosca e Putin rinuncia alla demilitarizzazione totale del paese, ma restano ancora distanti le posizioni sulle dimensioni del futuro esercito ucraino. 250.000 uomini per Zelensky, 85.000 per Mosca. Ma soprattutto sulle modalità di intervento dei paesi garanti. La penultima bozza del 12 aprile prevedeva che ciascuno avrebbe deciso autonomamente se e come difendere l'Ucraina. Ora invece Mosca chiede una decisione concordata da tutti, che le garantirebbe un diritto di veto sugli altri, inaccettabile per Kiev. Ma in una trattativa che ne ha superati ben altri, questi sono ostacoli facilmente appianabili, continuando a negoziare. Invece, di punto in bianco, la delegazione ucraina lascia il tavolo per non tornarvi mai più. Le pressioni di Londra e Washington hanno avuto la meglio e l'allontanamento delle truppe russe da Kiev e Kharkiv, con le premesse di NATO di armi decisive, ha illuso Zelensky di poterle sconfiggere in Donbass. Intervistato alla TV 1+1, il capo delegazione Aragamia dirà nel novembre del 2023: i russi erano pronti a porre fine alla guerra. Se avessimo accettato la neutralità, noi avremmo dovuto promettere di non aderire alla NATO. Questa era la cosa più importante per loro, il punto chiave. Tutto il resto era semplice retorica sulla popolazione di lingua russa, eccetera, eccetera. Ma il 9 aprile, quando siamo tornati da Istanbul, dal terzo e ultimo giorno di negoziati, Johnson è venuto a Kiev e ha detto che non avremmo dovuto firmare nulla con i russi, ma solo combattere e basta. Un altro negoziatore ucraino, Alexander Kali, confermerà: eravamo molto vicini alla conclusione della guerra con un accordo di pace. Putin si era reso conto di aver sbagliato e ha fatto tutto il possibile per fare la pace con l'Ucraina. Ha deciso lui di accettare il comunicato di Istanbul, completamente diverso dalle sue richieste precedenti. Poi ci sono le parole del leader mediatori, Erdogan. L'opportunità storica che avrebbe salvato la vita di decine di migliaia di persone e impedito la sofferenza e la distruzione è stata sprecata, anzi sabotata. Bennett racconterà che al documento finale si era giunti dopo 17-18 bozze. Putin era pragmatico e capiva totalmente le costrizioni politiche di Zelensky, il quale mostrava un parallelo pragmatismo. Poi, dopo Bucha, nessuno era più pronto a pensare in modo meno ortodosso e, su spinta di Biden e Johnson, prevalse la legittima decisione degli occidentali di continuare a colpire Putin. Hanno bloccato la mediazione. Pensai che era sbagliato.
credo davvero che esistesse una chance per il cessate il fuoco. Definitivo il giudizio di Arestovich, allora consigliere di Zelensky, anche lui presente ai negoziati. Erano stati cancellati 2 accordi di Minsk, 1 e 2, molto pericolosi per l'Ucraina. Quello era l'accordo migliore che avremmo potuto stipulare.